Bo! Bo! Bo sei con noi! Ciao amici! Lui è Daisy e io sono Bo, il mago! Siete pronti a partire? Bo sei con noi! Bo sei con noi! Bo sei con noi! Tutti insieme andiamo dai! Il movimento è via, mi date l'energia Per poi salire su! La bo potenza è qui, se ballate così! Bo bo bo... Sei con noi! Se c'è da fare sai, ti aiuteremo noi! Muovitivi e anch'io lo farò! Non smetteremo mai, ci muoveremo e poi La bo potenza riceverò! Bo sei con noi! Bo sei con noi! Bo sei con noi! Tutti insieme andiamo dai! Massima Bo potenza! Bo e la sirana in gioiellata Questo è proprio strano! Sono scomparsi tutti i miei bellissimi gioielli! E guarda qui! Qualcuno ha rubato la mia corona! Era proprio su questo cuscino! Amici miei! Che bello che siete di nuovo qui! Io e Daisy volevamo giocare mascherati Ma tutti i nostri gioielli sono spariti! Sì! Dobbiamo scoprire chi è che ha preso tutti i nostri gioielli! C'è soltanto una persona che può saperlo! Il mago! Ho bisogno del vostro aiuto per farlo apparire! Volete aiutarmi? Viva! Grazie mille, amici miei! Ma vi avverto, bisogna impegnarsi molto per riuscirci! Dobbiamo entrare nella bo-zona! La bo-zona! Coraggio, amici cari! Liberate lo spazio davanti a voi in modo da potervi muovere! Spostate quei giocattoli e tutto il resto! Così entreremo in azione presto-presto! Create la vostra bo-zona! Quasi pronti! Ecco! Finalmente siamo pronti a far apparire il mago! Mettetevi al centro della vostra bo-zona! Puntate il dito in aria! Così! Adesso ruotatelo per benino! Continuate a ruotarlo! Veloce, veloce, più veloce! Quando insieme a me vi muovete, energia mi date! E il mio fantastico bracciale della potenza a brillare fate! Funziona! Mi state davvero aiutando! La vostra energia sto sentendo! Ora con l'altra mano! Ruotate, ruotate, ruotate! Il mago sta per arrivare! Massima bo-potenza! Il mago! Sì! Ce l'abbiamo fatta, amici miei! Siamo riusciti a farlo apparire! Salve, Desi e Boo! Che cosa mi dite? In realtà, mago, speravamo potessi dirci tu chi ha preso... Non ditemelo! Non ditemelo! Qualcuno ha preso tutti i vostri gioielli! Ma come fa a saperlo? Il mago sa tutto! E sei anche chi ha preso i nostri gioielli? Chi potrebbe essere stato? Fatemi vedere! Ahà! Come immaginavo! È la sirena ingioiellata! La sirena ingioiellata? E che cos'è? La sirena ingioiellata adora scintillare e brillare! Tanti gioielli, compresi i vostri e i miei, vuole collezionare! Cerca di essere quanto più possibile scintillante! Così, di tutte le sirene del mare sarà la più luccicante! Vuoi dire che la sirena ingioiellata ruberà tutti i gioielli di tutto quanto il mondo? Temo proprio di Sibo! Niente più travestimenti scintillanti per noi e per nessun altro! C'è soltanto una cosa da fare! Troveremo la sirena ingioiellata e le impediremo una volta per tutte di rubare tutti i gioielli scintillanti del mondo! Per trovare la sirena ingioiellata dovete entrare nella camera delle porte! La camera delle porte! Aprire tre porte, non una di più! Dietro la porta numero tre troverete ciò che cercate! Ecco! Guardate! È la sirena ingioiellata! Trovate quelle tre porte e troverete la sirena ingioiellata! Grazie mille, mago! È stato un piacere! Ora sarà meglio che voi e i vostri amici entri a genazione! Quindi bisogna trovare tre porte! Per far apparire la prima porta, dobbiamo correre sul posto! Siete nella vostra bozzona? Bene! Allora conto fino a tre, poi correte con me! Uno! Due! Tre! Via! La camera delle porte! Coraggio amici miei! Muovetevi veloci oppure lenti! Ma aiutatemi! Forza! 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 Potete marciare! Potete marciare! O camminare! Ma non vi potete fermare! Oh oh! Sto esaurando la mia energia! Correte con me, amici! Quando insieme a me vi muovete, energia mi date! E il mio fantastico bracciale della potenza brillare fate! Correte tutti quanti! Dobbiamo arrivare a quella porta! Massima potenza! Massima potenza! Forza amici, correte! La porta! Ce l'abbiamo fatta, amici miei! Siamo arrivati alla nostra prima porta! Guarda! Un cavalluccio marino! È un cavalluccio marino con una conchiglia piena di gioielli! Voglio vederne uno! È chiusa! Ci occorre la chiave! Una chiave volante! Sapete come si acchiappano le chiavi volanti? Volete aiutarmi? Super fantastico! Allungatevi più che potete! Come una torre! Mettetevi sulle punte dei piedi! Allungatevi! Se ci allungheremo, la chiave prenderemo! Più in alto che possiamo, sulle braccia tendiamo! E... saltiamo! Chiave presa! Ottimo lavoro, amici miei! Oltrepassiamo la porta del cavalluccio marino! Andiamo! Amici miei! Guardate quanti bei cavallucci marini! E che bei carri pieni di gioielli! Ora non abbiamo tempo per guardarli! Dobbiamo entrare in azione! Per caso vedete la nostra prossima porta? Guarda! Eccola lì! Sì, hai ragione! È proprio laggiù! Andiamo, amici miei! Sono sicura che sarà super facile! Wow! Ehi, grande cavalluccio marino! Si sposti, per favore! Perché questo cavalluccio marino non ci lascia passare? Benvenuti nel ranch dei cavallucci marini! Mamma cavalluccio marino sa che oggi la sirena ingioiellata potrebbe passare! A nascondere i carri ornati di gioielli la dovete aiutare! I piccoli cavallucci marini non verranno quando lei li chiamerà perché vogliono giocare! Muovetevi veloci per prenderli! Nelle loro gabbiette li dovete riportare! Muoverci veloci per prendere i cavallucci marini e i loro carri per poi ricondurli nelle loro gabbiette! Ma come possiamo fare? Per muovervi veloci e prendere i cavallucci marini dovrete imitare un animale! Imitare un animale! Amici miei, potete aiutarci a scegliere un animale! Secondo voi, qual'animale dovremmo imitare per muoverci veloci e prendere i cavallucci marini e i carri ornati di gioielli e ricondurli nelle loro gabbiette? Una foca che applaude! Un cavallo che galoppa! Una medusa sinuosa! Un cavallo che galoppa? Ottima scelta! D'accordo, amici miei! Per muoverci veloci, prendere i cavallucci marini e ricondurli nelle loro gabbiette, dobbiamo galoppare, galoppare, galoppare come un cavallo! Guardate come galoppo io! Daisy è un perfetto cavallo verde che galoppa! Diventiamo tutti cavalli che galoppano! Siete nella vostra bozzona! Super fantastico! Ora conto fino a tre, poi fate come me! Uno, due, tre... Galoppate! Coraggio cavalli, galoppate con me! Sollevate le ginocchia e poi saltate! Su, andiamo! Galoppate come un cavallo! Sì! Il nostro primo cavalluccio marino e il suo carro ornato di gioielli sono salvi! Fantastico galoppo, Daisy! Galoppate anche voi, forza! Coraggio, amici miei! Galoppate, galoppate! Dovete andare veloci! Cercate di stare fianco a fianco! Oh-oh! Mi serve più energia! Galoppate con me, amici miei! Quando insieme a me vi muovete, energia mi date! E il mio fantastico bracciale della potenza a brillare fate! Sì! Mi state davvero aiutando! La vostra energia sta sentendo! Massimo bobo potenza! Galoppate veloci solo un altro pochino! Dobbiamo prendere solo un altro cavalluccio marino e arriveremo alla porta! Ce l'abbiamo fatta, amici miei! Abbiamo aiutato i piccoli cavallucci marini a nascondersi con i carri ornati di gioielli nel ranch! Ci siamo riusciti anche grazie a voi! È ora del ballo di Bo! Ballate con noi! Vediamo che ballo sapete fare poi! Andiamo, amici! Ballate con me! Davvero un bellissimo ballo, amici miei! La seconda porta! Guarda! Quello cos'è? Sembra un granchio! Con un violino! Andiamo a vedere dentro! È chiusa! Ci occorre un'altra chiave volante! Volete aiutarmi ancora? Super, super fantastico! Allora allunghiamoci! Come un gigante! In punta di piedi... Allungatevi! Se ci allungheremo, la chiave prenderemo! Più in alto che possiamo... Sulle braccia tendiamo! E... Saltiamo! Sì! Presa! Grazie, amici miei! Oltrepassiamo la porta del granchio! Andiamo! Wow! Sembra un deserto davvero molto deserto questo posto! Ma... Niente granchi! Per caso vedete la nostra ultima porta? Guarda! Eccola lì! È proprio lì in fondo! Andiamo, amici miei! Credo davvero che sarà super facile! Granchi! Ma perché questi granchi non vogliono lasciarci passare? Benvenuti nella capanna dei granchi violinisti! L'orchestra di granchi violinisti tante canzoni adora suonare! Con i loro violini ornati di gioielli tutto il giorno lo vogliono fare! Ma per far sì che la sirena ingioiellata i loro violini non prendesse! Nella sabbia li hanno messi senza che lei se ne accorgesse! Adesso però non riescono più a trovarli! Cercateli nella sabbia se volete aiutarli! Aiutare i granchi a trovare i loro violini nascosti nella sabbia! Ma come possiamo fare? Per aiutare i granchi a trovare i loro violini sotto la sabbia dovrete imitare un animale! Imitare un animale? Amici miei, potete aiutarci a scegliere un animale! Secondo voi, quale animale dovremmo imitare per trovare i violini nascosti sotto la sabbia? Uno scogliattolo scavatore? Un pipistrello che vola? Una volpe che cammina furtiva? Uno scogliattolo scavatore? Ottima scelta! D'accordo, amici miei! Per aiutare i granchi a trovare i loro violini nascosti nella sabbia, dobbiamo scavare, scavare, scavare come uno scogliattolo! Guardate come scavo! Sei bravissimo a scavare, Desi! Diventiamo tutti scogliattoli scavatori! Siete sempre nella vostra bozzona? Super fantastico! Ora io conto fino a tre, poi fate come me! Uno, due, tre... Scavate! Scavate, scavate, scavate! Spostate la sabbia, andiamo! Coraggio, amici! Finché non troveremo tutti i violini, non possiamo fermarci! Ne ho trovato uno! Che carino! Ottimo lavoro, Desi! Coraggio, amici miei! Scavate anche voi! Non vi fermate! Continuate a scavare nella sabbia! Dobbiamo trovare tutti i violini per l'orchestra di granchi! Sì! Ne abbiamo trovato un altro! Ottimo lavoro, amici miei! Coraggio, scogliattoli! Non smettete di scavare! Oh oh! Ho poca energia! Scavate con me, amici miei! Quando insieme a me vi muovete, energia mi date! E il mio fantastico bracciale della potenza, brillare fate! Sì! Mi state davvero aiutando! La vostra energia sta sentendo! Massima V potenza! Scavate con me, amici miei! Abbiamo quasi finito! Scavare per trovare dei violini ci fa divertire! Wow! Sì! Ce l'abbiamo fatta, amici miei! Abbiamo trovato tutti i violini nascosti! Ci siamo riusciti anche grazie a voi! È ora del ballo di Bo! Ballate con noi! Vediamo che ballo sapete fare poi! Andiamo, amici! Ballate con me! Davvero un bellissimo ballo, amici miei! Guarda! Credo che quel granchio voglia regalarti qualcosa, Daisy! Grazie! Wow! Un bracciale di perle! Un anello di rubini! Deve essere una magica conchiglia di ostrica che crea gioielli! Ogni volta che la apri e la richiudi, crea un nuovo gioiello! Dovresti portarla con te, Daisy! Non si sa mai! Potrebbe tornarci utile più tardi, sai! La terza porta! La sirena è ingioiellata! Non è chiusa! Andiamo, amici miei! È il momento di impedire alla sirena ingioiellata di rubare tutti i gioielli del mondo! Wow! Guardate quanti gioielli scintillanti! Amici miei, indovinate chi vive qui? Guarda! La sirena è ingioiellata! I gioielli le piacciono proprio tanto! Ehi! La mia corona! Guarda! Ha anche i miei gioielli! Se soltanto ci fosse un modo per riuscire a farle avere tutti i gioielli luccicanti e brillanti che vuole, non avrebbe più voglia di prendere quelli degli altri! Questa! Questa! No, grazie, Daisy! Non posso giocare con la tua magica conchiglia di ostrica che crea gioielli! Sto provando a pensare a qualcosa che... Aspetta un momento! La magica conchiglia di ostrica che crea gioielli! Ma certo! Se la sirena ingioiellata l'avesse, sarebbe finalmente in grado di avere tutti i gioielli che tanto desidera! Bravo, draghetto Daisy! Sei un vero genio! Datti da fare! Amici miei, è stata a guardare! Sirena ingioiellata? Guarda un po' qui, ho un regalo per te! Potresti ridarci i nostri gioielli, per favore? Grazie! E finalmente la sirena ingioiellata visse per sempre luccicante, felice e contenta! E' davvero bello riavere i nostri gioielli, amici miei! Oh, sì! Oh, oh! Sembra che ci sia un dragho ingioiellato nei paraggi! Ci siamo dati davvero molto da fare oggi, amici! Abbiamo impedito alla sirena ingioiellata di rubare tutti i gioielli del mondo! Anche grazie a voi! Siete ancora nella vostra Bo-zona? Allora facciamo un altro ballo di Bo! Il ballo di Bo più sfrenato di tutti! Ci siamo riusciti? Anche grazie a voi! E' ora del ballo di Bo! Ballate con noi! Forza, vediamo che ballo sapete fare poi! Coraggio, amici miei! E ricordate! Continuate a muovervi e sempre in azione! E' ora del ballo di Bo! E' ora del ballo di Bo!